È arrivato il venerdì anche ad Asolo e come spesso accade, qui alla sera la cultura si manifesta in diversi modi. Con un concerto all'aperto o la presentazione di un romanzo sulla terrazza del Museo Civico. Questa è intanto ecco, preciso che è una storia vera eh, che mi ha ispirato circa 4 anni fa. E premetto che io faccio molti viaggi in India. Sembrava quasi una storia irreale perché era talmente intricata come storia, perché c'era una grandissima passione da parte di questo bambino per lo sport nazionale, il loro sport nazionale, che è il cricket, e quindi c'era il sogno di questo bambino disagiato chiaramente per voler diventare un giocatore di cricket, ma essendo vissuto senza genitori, nato male, eccetera, non aveva nessuna possibilità. Attualmente questo signore, questo ragazzo, che ormai ha poco più di 30 anni, è un giocatore internazionale di cricket. Oppure in Galleria Browning, dove si può ammirare la visione artistica di Bruno Bressan, che non ama farsi intervistare, ma che si esprime così, con una precisa pennellata che descrive l'intensità di un mondo piccolo, quotidiano, ma speciale. Ma la cultura è anche divertente e stasera c'è spazio anche in Villa Freia per celebrarla. Esattamente, abbiamo fatto un'iniziativa per la parte un po' più giovane di Asolo, creando in Villa Freia questo evento All White, dove andremo con la nostra cucina del Bonsai Sushi Lounge ad accompagnare i nostri ospiti con le nostre specialità, accompagnati da Francesco Bernardini al piano, ed è un'atmosfera, mi auguro, magica, quale solo Asolo può darci, e dobbiamo sfruttarla, perché Asolo è una nicchia, è una culla che deve essere assolutamente usata. Ecco, il termine giusto è usata.